Se sono abusivo, non vendo le stelle, ma sono il tuo inquilino che dal soffitto dei tuoi pensieri ti segue come ragno e si fa ingoiare come chicco di caffè nella tua sambuca. Sono ragnatela negli angoli, sono granello di polvere, sono anello di fumo della tua sigaretta. Se non riesci a vedermi, sono microscopico virus che si replica nelle tue idee e cambia una sezione del tuo codice genetico o una stringa di file sul tuo computer. Sono volto anonimo, di foto ricordo, sono velo di sposa, sorretto da fanciulli smarriti. Sono lacrima dolce che scivola e brucia, sono urlo silente che scuote le membra. Sono coito interrotto che non genera prole, sono figlio mancato di padre scomparso. Sono madre che muore nel darti alla luce, sono mater dolorosa che accoglie i falliti. Sono incontro di vuoti che si credono colmi. Sono sogno perduto in una notte bianca.